Incantevole giornata a tutti voi. Oggi siamo accarezzati suavemente da una dolce, sensibile e trasognata lirica di Yannis Ritsos, poeta greco vissuto tra il 1909 e il 1990, premio Lenin per la pace nel 1977. È considerato uno dei più grandi poeti greci del XX secolo. La sua poesia ha subito crudeli censure ed enormi divieti durante il regime dittatoriale in Grecia. È autore di circa 150 raccolte poetiche per i tipi dell'editore ateniese Kedros in 14 volumi. Yannis Ritsos concepisce la voce poetica come un'intensa catarsi, una purificazione limpida della vita umana, con toni decadenti che sprigionano il fascino eterno della memoria e dei ricordi, degli ideali e dei sentimenti profondi che irradiano di preziosa verità l'essenza dell'esistenza. In questa delicata, significativa, essenziale e limpida e pura lirica, Yannis Ritsos rivela apertamente la totale mancanza di senso e di felicità nell'assenza e nella lontananza della donna amata. Persino le splendide stelle eterne, il vento leggero della sera, una finestra spalancata sul mondo e sull'orizzonte non hanno valore di fronte alla donna dei suoi sogni. La presenza della donna amata illumina ogni attimo, ogni istante di vita, e il loro linguaggio intellettuale ed amoroso è un'infinita vibrazione del cuore e dell'anima. Senza pudore e senza limiti, il poeta confessa semplicemente che il suo mondo si incarna e si sublima nel suo abbraccio, come unione della terra, elemento femminile, e del cielo, elemento maschile. Poesia di ancestrale bellezza eterea e di palpitante intensità vitale, terrena ed affettiva. Anche noi contempliamo l'autentica bellezza nobile dei sentimenti e respiriamo l'incanto e il senso della vita. Che farmene delle stelle di Yannis Ritsos? Che farmene delle stelle di questo vento leggero che mi accarezza la sera? Che farmene di una finestra spalancata sul mondo, sull'orizzonte, se tu non ci sei? Tutto ha una luce diversa se sei qui con me. Tutto ha un senso se posso raccontartelo. Il mondo è semplicemente nel tuo abbraccio. Vi ringrazio del vostro luminoso ascolto.